...di un mezzo di trasporto piuttosto insolito. Ok, ok. Un piuttosto. E' lissé oi. C'est l'artiste. A, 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 A. And il choco. A, il choco il choco il choco. No, ma l'arrivo qua! Ah, che bei mezzi di trasporti ecologici! Poveretti però! Poveretti! Sono fatti a forza per questo Sono stati progettati dalla natura per questo Per fare le salite Mamma mia Questo è che è un pochettino traballante E vabbè Enrico Il vostro sta cagando da mezz'ora circa Sì Con disinvoltura tra l'altro Stiamo salendo questa collinetta Che ne pensi di questo giro in elefante? Non mi direi che sei spaventata pure dell'elefante Cioè È l'animale più buono del mondo dopo il delfino Ho capito Ho paura di cadere E vabbè ma se cadi quanto sono due metri Insomma che ti deve fare Niente Guarda che bello Guarda che panorama È un po' ribelle questo elefantino Perché è più piccolino degli altri Sì Deve fare rifornimento E mangia Pausa Uno snack Ecco E andiamo Il guidatore di elefanti Non so come chiamarlo diversamente Praticamente ha lasciato l'elefante Lo sta guidando da terra E non vi dico a Manuela Che espressione ha La morte nel suo viso Sembra che ride Ma in realtà È un'isteria Continuata Oh mio Dio Ma vai alla grande Ma quanto va Sembra che lo guido io Ia Ia è a sinistra Ia è dritto Ia è un po' sinistra Ia Ma ha fame C'ha fame Il piccolo cucciolo Fa lo mangiare Stop Eeeh Sto stando Oh nooo De' fisciare E' stato andato a fisciare Sai Fantastico Quello sei andato a fisciare Pico Il tuo padrone sei andato a fisciare Hai visto che è bravo E' tutto così romantico E' tutto di un romanticismo Sfrenato Non ti prego Ci lascia qua Aspetta Lo voglio vedere in faccia Quando finisce di pisciare Fini Finish Che paesaggi Tutto natura Mi stia la discesa Sfrenato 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 Poteva capitare Tu devi fare pipì? No In questo momento Però c'hai l'acqua Stai attenta che se bevi troppo Parla con l'elefante Lascialo parlare C'è un rapporto Amorevole con l'elefantino Secondo me ha fame di nuovo C'è il motorino Dov'è? Nel frattempo Passano i motorini Il casco Il casco Il casco Dov'è? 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 Sto guidando un elefante Senza patente per l'elefante Tra l'altro Elefantino Ci facciamo un selfino Mangia l'elefante Mangia l'elefante Elefantino non fai scherzetti Amico Tienilo bene questo elefante Questa è la fame Portiamo l'elefantino a bere Bevi l'elefante Elefantino Dentro l'acqua pure E' fantastico E' quando ricapita Ora ce le fanno loro E' fantastico Elefantino Bevi hai bisogno di bere Dopo questa lunga passeggiata E' stato un duro lavoro per te Bevi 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 cucciolo Cucciolo bevi Buono Bevi tutto il succo Smovo una quantità d'acqua incredibile Bevi rinfrescati Vabbè